Il più cordiale ben sintonizzati dal Silvio Piola. L'atmosfera è quella davvero delle grandi occasioni e ci sono brividi per una speranza a portata di mano delle due formazioni. Questa speranza si chiama Serie A che da Novara manca da 55 anni, da metà degli anni 90. Invece per ciò che concerne il Padova, quello che stiamo vedendo è davvero da brividi, senza enfasi. Tenta il forcing il Novara sul settore destro, l'alternativa è data da Morganella, la finta, vertice dell'area di rigore, pallone sul destro, in profondità Gonzales controlla, Gonzales potrebbe concludere e poi spazza via Crespo, addirittura in fallo laterale. Rigoni si porta il pallone sul destro, il lancio in profondità con Gonzales, Bertani e la grande parata di Cano, tutto vano però perché c'era la posizione irregolare. Gonzales, fallo probabilmente da ultimo uomo, attenzione, al limite dell'area di rigore estrae un cartellino giallo, probabilmente stiamo a vedere che cosa succede perché c'è un rosso nei confronti del difensore del Padova Cesar. Insomma, si mette male per il Padova, calcio di punizione dal limite, ma soprattutto biancoscudati con un uomo in meno, giudicata chiara azione da gol. Padova in 10, calcio di punizione a favore del Novara, sul pallone c'è Motta, poi le soluzioni non mancano perché qui potrebbe tirare Porcari, si allontana anche Rigoni che con un suo gran gol ha risolto la partita a favore del Novara, il 2-2 in estremis contro la Regina. Qui la rincorsa la prende anche Lisuzzo con il numero 17, il più vicino è Porcari che potrebbe tentare un destro a giro, tutto è pronto, poi la conclusione, il gol da parte di Gonzales con il tiro che è finito in rete e ha colpito benissimo, quasi a sorpresa. Insomma, nella stessa occasione gol di vantaggio del Novara e uomo in più per gli azzurri. Padova in 10, lo ricordiamo, la prodezza di Gonzales, pallone leggermente ma non troppo decentrato rispetto alla posizione ideale di un mancino. In quel caso ci si poteva attendere la conclusione di sinistro a giro sul palo coperto dalla barriera, ha invece preferito la soluzione che ha abbinato forza e potenza, a incrociare leggermente di esterno sul palo di Cano che però nonostante il tuffo non è riuscito neppure a sfiorare, si è aperta forse un attimo, davvero una frazione di secondo d'anticipo la barriera del Padova, il pallone è passato. Padova in 10 per l'espulsione di Cesar, il gran gol perché tale è stato di Gonzales. Conclusione intanto con pallone che sfiora la traversa, ci ha provato vantaggiato, un suo esterno giro proprio potente nel tentativo di sorprendere Cosiera Uicani. Motta, pallone sul destro, entra in aria, Motta finisce a terra, lascia proseguire il direttore di gara, guida di Torre Annunziata, pressing comunque degli azzurri con il tentativo di Bertani, entra in area di rigore, lato corto, pallone sul sinistro, l'assist è bravissimo Trevisani in scivolata a mettere in calcio d'angolo. 31esimo, Novara 1 Padova 0. Ecco Bovo che smista in direzione di Cuffa, il pallone in profondità, vantaggiato di testa e la grande parata di Uicani che deve coordinarsi per un volo plastico alla sua destra a mezza altezza del Padova, il battimani da parte dei sostenitori azzurri, arriva il cross in area di rigore, il colpo di testa e la parata di Cano che si è disteso alla sua destra con pallone scagliato da Marianini a cercare di incrociare e sorprendere proprio Cano che si è disteso completamente, ha annullato proprio il tentativo di testa dell'avversario. De Paola in area avversaria, conclusione di sinistro, la parata di Uicani, grandissima partita. Il Padova c'è, signori, diciamolo subito, è in inferiorità numerica contro un grande Novara, sotto di un gol. Novara che ha sfiorato la rete del 2-0, la risposta non si è fatta attendere pochi secondi, eravamo già dall'altra parte, partita sicuramente superlativa. Arriva il passaggio però in direzione di Porcari, tutto rasoterra, c'è libero Marianini che riceve, anzi no, si scansa in direzione di Bertani che può caricare il suo destro, pallone per Morganella davanti al portiere, decentrato, tiro, respinta, mischia pericolosa, il pallone sul fondo. Il Novara vicino al gol del 2-0 al settimo di gioco, Novara 1 Padova 0. Tanto attenzione all'inserimento di Cuffa davanti al portiere, il miracolo di Uicani a salvare la porta del Novara, ha scelto benissimo il tempo per l'intervento di piedi, obiettivo gestione del risultato per il Novara. Rigoni, limite dell'area di rigore, pallone sul destro, in qualche modo Trevisan, ancora Rigoni, conclusione, respinta da Cano. Rigoni che ha nel piede destro sicuramente un pericolo, una mina vagante per lancio lungo in profondità per De Paola che controlla di testa, Renzetti in avanti, Morganella, Renzetti vince il duello, entra in aria, Renzetti pallone sul sinistro, Renzetti davanti al portiere, fuori, incredibile l'errore di Renzetti, non era facile la posizione ma il piede era quello giusto, il sinistro bravissimo a costruirsi caparbiamente l'azione, a vincere un rimpallo, a mettere il pallone dopo aver evitato con un tunnel Lisuzzo sul piede sinistro, poi ha sbagliato ma era decentrato quasi all'altezza della linea di fondo. Intanto Rigoni da un fronte opposto, conclusione, gol del 2-0, il Novara ipoteca la Serie A, finta, pallone a rientrare sul destro, il piede preferito di Rigoni, l'uomo spareggio dopo aver regalato la
finale playoff contro la Reggina. Probabilmente adesso regala la Serie A al pubblico azzurro completamente in festa. Noi il campo non lo vediamo perché in pratica davanti a noi una muraglia umana azzurra sta festeggiando e lo stesso autore del gol adesso è salito in piedi sulla panchina. Novara 2, Padova 0. In pratica a questo punto l'esultanza del pubblico novarese per questo risultato che avvicina, ecco la Serie A scandita proprio dalla tribuna, dai distinti, dalla curva alla nostra sinistra. Sono gli 11.000 di Fede Novarese qui allo stadio Silvio Piola, il pubblico di casa, tutto in piedi per naturalmente incitare il Novara ormai vicino alla promozione diretta in Serie A. Novara terzo, lo ricordiamo, al termine della stagione regolare. Sì, per la prima volta si è sentito il coro Serie A, Serie A. Intanto il tentativo e la grande parata ancora una volta di Canu con l'inserimento dalle retrovie. Renzetti che prova a far ripartire i suoi, vertice dell'area di rigore, il cross sul secondo palo, prova a saltare da me, Di Nardo, pallone sul destro, conclusione, la parata a terra di Uicani. Gli applausi del pubblico di casa. Novara 2, Padova 0. Era un pallone difficile, i vessilli azzurri bordati di bianco a salutare questi minuti importanti, la sciarpata del pubblico settore distinti, un uragano azzurro proprio a salutare queste battute conclusive. 47esimo di gioco che scadrà tra qualche secondo. Ecco la rincorsa di Uicani, siamo costretti ad alzarci per poter seguire, intravedere meglio tra un vortice di bandiere e di sciarpe bianco-azzurre gli sviluppi finali di questa partita che avvicina il Novara alla Serie A. E pensare che il Novara manca da 55 anni e pensare che la grande colonna, lo stopper come si chiamava allora, Giovanni Udovicic, istriano, non è riuscito a disputare nonostante la sua lunghissima militanza con i colori azzurri del Novara neanche una partita in Serie A. E pensare che Silvio Piola invece ha calcato, Silvio Piola a cui è dedicato questo stadio, ha calcato la fase finale di una carriera lunghissima proprio regalando la permanenza in Serie A agli azzurri in diverse circostanze a suon di gol, oltre 80 realizzati con la maglia azzurra. E poi negli anni della Serie B, anni 70, Felice Pulici, il portiere che poi conquistò lo scudetto con la Lazio, Zaccarelli, il giocatore granata arrivato in nazionale, autore di un gol importantissimo nel 78 a Mar del Plata contro la Francia nei mondiali, partita inaugurale, quella che vide il gol segnato da Paolo Rossi. Insomma, sono tanti i giocatori nella storia del Novara che andrebbero ricordati. Lo fa sicuramente ognuno dei tifosi novaresi attingendo alla memoria o all'album dei ricordi appartenuti a qualcun altro. Adesso per il Novara si tratta soltanto di contare i secondi che separano gli azzurri dalla Serie A e Serie A in questo momento. Onore al Padova e grandi festeggiamenti per il Novara che conquista dopo 55 anni di nuovo il massimo campionato.